Settima giornata Summer Cup, schema 3 contro Siviglia, risultato sullo 0-0 Morvillo adesso, con un rimpallo Cosentino, mette in avanti poi Papolino fa buona guardia, serve Parlanti Parlanti per il compagno di squadra, che si porta il pallone in fallo laterale Barone, mette al centro, anticipa bene Ruggero, che però non trova un compagno Palla a cercare avanti Basile, palla troppo lunga, direttamente sul fondo e tra le mani di Sagitto Cosentino anticipa bene Ruggero, Ruggero, subisce fallo Ruggero, il tiro ribattuto sulla barriera, poi ancora Papolino fa buona guardia, esce Sagitto Rimette in avanti a cercare ancora Ruggero, anticipato, poi subisce un colpo Ruggero Chiediamo qui il collegamento